Un'aggressione brutale avvenuta la settimana scorsa a Mogliano Veneto. Un 53enne ha picchiato l'anziano padre arrivando a gettarlo dal terrazzino. L'84enne si trova ora ricoverato in rianimazione all'ospedale di Treviso. A dare l'allarme sarebbe stato proprio il figlio affetto da tempo da gravi problemi psichici. Tutto sarebbe iniziato per una lite forse legata a ragioni economiche. L'uomo avrebbe chiesto al padre dei soldi, ma al rifiuto dell'anziano il figlio lo avrebbe picchiato violentemente. Teatro dell'aggressione la villetta dove viveva l'84enne e dove da qualche tempo era tornato a vivere anche il 53enne. Prima l'uomo si trovava in una comunità. A volerlo a casa era stato proprio il padre, che non riusciva a darsi pace. Nonostante la netta opposizione del resto della famiglia, aveva deciso di andare a prenderlo e farlo uscire dalla comunità. Lo voleva accanto, seppur in una situazione non semplice da gestire. Ed i problemi, una volta arrivati a casa, sono emersi subito. L'aggressore, seguito da un amministratore di sostegno, si trova ora ricoverato nel reparto psichiatrico dell'ospedale di Treviso. Gli è stata imposta la misura cautelare dell'allontanamento da casa e il divieto di avvicinamento al padre. Agli inquirenti si è giustificato dicendo che il padre lo stressava. Ora la villetta è stata posta sotto sequestro.